Sempre caro mi fu quest'ermo colle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude, ma sedendo e mirando in terminati spazi di là da quella e sovrumani silenzi e profondissima quiete, io nel pensier mi fingo, ove per poco il cor non si spaura. E come il vento odo stormir fra queste piante, io quello infinito silenzio a questa voce vo comparando e mi sovvien l'eterno e le morte stagioni e la presente e viva il suon di lei, così fra questa immensità s'annega il pensier mio e il naufragarme dolce in questo mare. Sempre caro mi fu quest'ermo colle e questa siepe, e la tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude. Ma sedendo e mirando in terminati spazi di là da quella e sovrumani silenzi è profondissima quiete, io nel pensier mi fingo, ove per poco il cor non si spaura. E come il vento odo stormir tra queste piante, io quell'infinito silenzio a questa voce vo comparando e mi sovvien l'eterno e le morte stagioni e la presente e viva il suon di lei, così tra queste immensità s'annega il pensier mio. Il naufragarme dolce in questo mare. Sempre caro mi fu quest'ermo colle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude. Ma sedendo e mirando in terminati spazi di là da quella e sovrumani silenzi e profondissima quiete, io nel pensier mi fingo, ove per poco il cor non si spaura. E come il vento odo stormir tra queste piante, io quello infinito silenzio a questa voce vo comparando. E mi sovien l'eterno e le morte stagioni e la presente e viva e il suon di lei, così tra questa immensità s'annega il pensier mio e il naufragarme dolce in questo mare. Sempre caro mi fu quest'ermo colle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude. ma sedendo e mirando in terminati spazi di là da quella e sovrumani silenzi in anima. La fortissima quiete, io nel pensier mi fingo, ove per poco il cor non si spaura. E come il vento odo stormir tra queste piante, io quell'infinito silenzio a questa voce vo comparando. E mi sovien l'eterno e le morte stagioni e la presente e viva e il suon di lei, così tra queste immensità s'annega il pensier mio e il naufragarme dolce in questo mare. non lo so. E' un bel avvenuto. E' un bel avvenuto. Lo fermo morre. E questa siepe è la grande parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude. Ma se vende tirando in terminati stanzi, mi nota poi che sono male in silencio. E' profondissimo, siete, io, mi sentiamo di signo. O vede a fondo il corso di un'altra. Scusate, oh, sono mia, mi sentiamo. Io, con i miei figli, a questa voce vado a fare. E' profondissimo, siete. E' profondissimo, siete. E' profondissimo, siete. E' profondissimo, siete. Scusate... Scusate, oh, sonoatteredi. Scusate! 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. a tutti. a tutti.